Siamo appena atterrati a Denver, si va verso Boulder e tra praticamente 4-5 ore ci alziamo per andare a scalare il mitico Diamond. Primo giorno in Colorado, 2:10 di mattina, si parte sull'avvicinamento per scalare il mitico Diamond, che è una delle cime più iconiche e conosciute delle Rocky Mountains. Non essendo mai stato qua, era una cima, una montagna che da tanto tempo volevo scalare, quindi oggi si va. Abbiamo 4 ore d'avvicinamento, vogliamo fare la via Ariana che arriva fino al 512A, 7A+. La cima della montagna sono 4300 metri, quindi sarà una giornata bella impegnativa. Peak. So cool. Perfect day. Cima del Longs Peak dopo aver scalato il Diamond. Bellissima giornata grazie al mio socio Aiden. Siamo a 4300. La quota si fa sentire. Posto spaziale. Visuale incredibile. Adesso scendiamo. Giorno in Colorado, si può dire, giornata super, veramente fighissimo, perché insieme a Aiden Multaf ho scalato il Diamond. Il Diamond è una parete di cui avevo sempre sentito parlare, però non è uno di quei posti come gli Yosemite dove ok gli europei ci vanno, secondo me resta un po' fuori dalle rotte più battute. Una scalata veramente bella, di fessura, tutta da proteggere, mettere i friend. Tra l'altro siamo anche in quota, la cima della montagna è 4300 e quindi abbiamo scalato a 4000, si sentiva anche la quota e veramente super giornata, posto incredibile. Il Diamond è nel parco delle Rocky Mountains, delle montagne rocciose, ed è bello anche paragonare un po' le nostre Alpi a queste montagne perché sono molto diverse. Intanto vabbè, qua hai distanze enormi, però sono un po' più dolci le pendenze, da noi hai subito ripido queste valli strette, e poi anche la frequentazione qua mi sembra piuttosto discreta, cioè noi non abbiamo incontrato quasi nessuno. Magari mi immagino le Dolomiti che in piena estate sono super frequentate, prese d'assalto, qua invece siamo molto nella wilderness. Sicuramente le distanze sono più grandi, quindi questo frena un po' tanta gente. Per me la cosa più bella è comunque vedere questi posti incredibili, questi paesaggi ampi che noi non abbiamo e che sono veramente ben preservati. Grazie Diamond, grazie Colorado, giornata super, alla prossima.
Ciao, oggi è il giorno 2 che stiamo in America. Oggi faccio un'intervista a mio papà sul suo viaggio in Groenlandia. Papà, perché siamo qua? Siamo a Boulder, negli Stati Uniti, in Colorado, perché questa sera facciamo vedere il film della spedizione in Groenlandia che ho fatto lo scorso anno. Com'è stato andare in Groenlandia? È stato un viaggio bellissimo, un viaggio in un posto stupendo, dove praticamente non c'è niente, c'è solo ghiaccio, acqua, pareti di roccia e animali. Ci sono le foche, le balene, abbiamo visto l'orso bianco, abbiamo pescato i salmoni, bellissimo. Perché siete andati proprio in Groenlandia a fare questo viaggio? Perché anche adesso, anche oggi, dove l'uomo è stato dappertutto, ci sono ancora alcuni posti del mondo che sono intatti, incontaminati e ancora da esplorare. E siamo stati i primi noi a scalare questa parete. Ed è bello che l'abbiamo fatto, però l'abbiamo lasciata così come l'abbiamo trovata. Così se vuoi andare anche tu per qualche anno, non trovi segni del nostro passaggio. For me, even though I live many adventures in many places in the world, like I've been 14 times to Patagonia, I've been in Himalaya, living in the Alps. I love to see many different places. I still think that Greenland is one of the best, like probably the wildest place on earth. Thank you. Oggi saremmo dovuti andare in una falesia nello Staunton National Park e siamo arrivati al parco, ovviamente abbiamo pagato l'ingresso e appena siamo entrati praticamente i ranger ci hanno detto che tutta quella zona del parco, ovvero metà parco, era chiusa, così abbiamo dovuto ripiegare su quest'altra falesia sempre nel parco perché era l'unica alternativa, che non si può certo dire sia un posto indimenticabile. Però insomma abbiamo scalato un po', almeno i bambini si sono divertiti, ha scalato un po' anche l'io e abbiamo salvato in qualche modo la giornata. Giorno numero 4 e siamo venuti a Estes Park, siamo sempre in Colorado, siamo abbastanza in quota a 2800 metri e siamo andati in questa falesia che si chiama Rib Cave. Arrivarci non è stato facile perché comunque con i bambini è stata una bella scarpinata per la pietraia, però la vista è anche bellissima, è uno dei posti più belli in cui sono stato fino adesso, tolto ovviamente il Diamond, il Longs Peak, forse il posto più bello.
Oggi giornata di trasferimento dal Colorado al Wyoming per la proiezione di Odissea Borealis al International Climbing Festival a Lander. Stiamo facendo questa strada di 300 miglia, 5 ore e mezza di macchina. Appena arrivati a Lander in Wyoming, è stato un viaggio tra le praterie americane di 5 ore e mezza e c'è questo grande raduno di arrampicatori che inizia proprio oggi. Il nostro Odissea Borealis è arrivato fino alle praterie del Wyoming, sembra incredibile ma siamo qua. Siamo all'International Climber Festival e questo è il village. Mi sembra di essere al Mello Blocco ma in versione americana. Beh, è bello, dai, questo spirito di unione, di comunità dei climber che c'è. È presente appunto anche Vibram con il track per risuolare e le scarpe di avvicinamento. Oltre ai classici stand di prodotto, il bello è che ci sono anche delle attività tipo la gara di lanci, che è molto divertente. Beh, ovviamente io non l'ho fatta, me ne guardo bene. È divertente guardare gli altri che la fanno, ci sono tanti giovani, dai bambini ai più grandi, proprio una bella atmosfera adatta un po' a tutti. Siamo qua alla fiera degli scalatori con la mia mamma e il mio papà, qua è molto bello. Ho vinto Moschettone, ho vinto Moschettone! Bene, oggi siamo partiti di buon'ora, siamo a Lander e stiamo andando verso Wild Iris, che è questa zona di arrampicata molto famosa negli Stati Uniti. Sarò insieme a Colin del team Vibram e arrampicheremo un po', faremo un po' di foto. Ieri abbiamo proiettato Odissea Borealis all'International Climbing Festival, ha riscosso molto interesse. Io penso che magari sia qualcosa di diverso, che la gente anche qua non si aspettasse, sicuramente un film diverso da quelli americani. Ho ricevuto un sacco di feedback positivi riguardo all'ispirazione che questo genere di avventure come la nostra in Groenlandia possa dare un po' a tutti. È ovvio che magari non tutti possono andare in Groenlandia, in Patagonia, però tutti possono sentirsi ispirati dagli stessi principi, dallo stesso spirito, a vivere avventure simili alla nostra anche, insomma, in altri posti del mondo, non così fuori mano.